L'arte della bontà Fondato nel 1926 da Nibale Gamba, il biscottificio Cervo è divenuto famoso per il suo novellino, un biscotto da colazione unico per friabilità e fragranza, una golosità che ancora oggi merita una sosta obbligata nella zona per un assaggio. Nello spaccio dell'azienda potrete trovare inoltre nocciolini, savoiardi e pasticceria secca di tutti i tipi. I nostri prodotti sono unici e squisiti, realizzati solo con ingredienti di ottima qualità e senza l'aggiunta di conservanti e coloranti. Non vi resta che venirci a trovare per gustare di persona le nostre prelibatezze ancora calde di forno.